c'è un legame misterioso che unisce i gatti e le donne un'intesa che va oltre il comune incontrarsi il semplice riconoscersi un amore che li stringe una storia che li lega scritta con inchiostro divino sono esseri danzanti sul filo del tempo affamati di mistero e di vita che danno il meglio di loro quando nessuno li osserva spiriti liberi nati dalla stessa luce c'è un patto di bellezza di accecante meraviglia che unisce i gatti e le donne entrambi capaci di offrirsi e di amare senza mezze misure senza alcuna pietà abitanti di un tempo antico provenienti da un'altra epoca doni del cielo creature salvifiche chiamate a raccolta per proteggerci per accompagnarci i loro gesti leggeri la loro mite eleganza sono tele esposte nel museo dei miracoli non avvicinatevi a loro se non siete pronti a sognare a mettervi in viaggio ad abbattere muri a conoscere parti di voi sconosciute i gatti e le donne fedeli al loro sodalizio di intima guerra e pace suprema da sempre conoscono le risposte per questo mondo che non si dà tregua e incontrollabilmente verso una sconosciuta meta corre nessuno sa cosa ci sia di così magico e leale intimo e randaggio dentro a quegli occhi dove la gentilezza dimora e l'infinito spensierato scorre a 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